ho già realizzato la mia base. Come primer ho utilizzato l'Angel Well di NYX. Per correggere le discomie, sempre di NYX, ho utilizzato i correttori presenti in questa palettina e dopo ho applicato una BB cream. Per quanto riguarda le sopracciglia, ho ritagliato un pezzettino di carta metallica, come potete vedere l'ho adagiata sulle sopracciglia incollandola con della colla per ciglia finte. Passiamo al make up occhi e per intensificare la mia piega ho utilizzato l'ombretto Dagger della palette Naked Smokey. Per rendere il look un po' più halloweeniano vado a sfumare l'ombretto anche nell'incavo del mio occhio verso le sopracciglia. Intensifico la mia piega con l'ombretto Black Market, sempre della Naked Smokey, la applico nella piega appunto e poi lo sfumo verso l'esterno. Per rendere omogeneo il colore appena applicato lo sfumo con un pennello ampio. Intensifico le zone chiare con l'ombretto 13, sempre della Naked Smokey, lo applico sulla palpebra mobile e sotto l'arcata sopraccigliare. Realizzo una linea di liner con le Shadow Base Black di NYX. La matita NYX Face Art Black Opal vado a intensificare la mia linea di liner dando questo tocco glam, in quanto questa matita contiene dei micro glitter all'interno. Intensifico maggiormente il mio angolo esterno sempre con l'ombretto Black Market. Liner puro della Deborah Milano, traccio una linea sotto tra le mie ciglia inferiori e prolungo la linea di liner superiore. Con la matita NYX Collection Noise 03 intensifico la mia rima interna. Creo un punto luce con questo matitone da sopracciglia di Benefit e successivamente ne sfumo i contorni. Sempre con l'eyeliner puro di Deborah Milano vado a prolungare questa linea di eyeliner inferiore e la portiamo nell'angolo interno dell'occhio, non andando appunto a toccare la rima del nostro occhio, ma lasciandola così all'ingiù. Riutilizzo l'ombretto Dagger e vado a sfumare l'eyeliner appena applicato. E ora applico le Witched Lashes di NYX. Per uniformare le ciglia naturali da quelle finte applico un velo di mascara e questo è l'Extreme di Pupa Milano. E ora passiamo al viso dando un tocco di colore con questo blush NYX. Passiamo all'illuminante, lo applico sugli zigomi al centro del mio viso. E il make up occhi è terminato. E come ogni look di Halloween che si rispetti, il rossetto nero non può mancare. E questo è Eddie di Mulac. E questo è il look finito. Spero vi piaccia e buon sexy Halloween!